Quando un uomo e una donna diventano uno. Ho coperto i miei occhi con la polvere della tristezza, finché entrambi furono un mare colmo di perle. Tutte le lacrime che noi creature versiamo per lui non sono lacrime, come pensano molti, ma perle. Mi lamento dell'anima con l'anima, ma non per lamentarmi. Dico solo le cose come stanno. Il cuore mi dice che è angosciato per lui, ma io non posso che ridere di questi torti immaginari. Sii giusta, tu che sei la gloria del giusto, tu, anima, libera dal noi e dall'io, spirito sottile in ogni uomo e donna. Quando un uomo e una donna diventano uno, quell'uno sei tu, e quando quell'uno è cancellato, tu sei. Dove sono questo noi e questo io, al lato dell'amato? Tu hai fatto questo noi e questo io, perché tu potessi giocare al gioco del corteggiamento con te stesso, affinché tutti i tu e gli io diventino un'anima sola e infine anneghino nell'amato. Tutto ciò è vero, vieni. Tu che sei la parola creatrice, sii. Tu, al di là di qualunque descrizione, è possibile per l'occhio fisico vederti? Può il pensiero comprendere il tuo riso, la tua pena? Dimmi, è possibile vederti? Soltanto di cose in prestito vive questo cuore. Il giardino d'amore è infinitamente verde e dà molti frutti oltre alla gioia e al dolore. L'amore è al di là di entrambe le condizioni, senza primavera. Senza autunno, è sempre nuovo.